Carion si ode cavalca. Urrà! Donne senza mi, insieme a caccia di briganti nella città blu. Sul suo cavallo John porta con senza mi, ovunque forza e bontà. E poco tempo fa qualcuno li mandò nella città dei blu. Perché? Poiché un mago c'è che vuole catturar i buoni ometti blu. Blu blu! Donne salvami, tornati sono qui, vincenti dalla città blu. Sul suo cavallo John canta con salvami, trionfato alla bontà. Ah, guardate Puffy, è tornato il primo cuculo. Questo significa che è primavera e noi festeggeremo l'arrivo di questa stagione preparando musiche, balli, canti e poesie. Evviva! Poeta, in occasione di questa festa avrai un compito molto importante. Prendendo spunto dal grande almanacco dei Puffy, dovrai comporre una poesia speciale sulla primavera e la reciterai stasera al tramonto. Conta su di me, grande Puffo. Ti prometto che sarà la poesia più puffosa che abbia mai puffato. Ci siamo, Birba! Questa è la pozione più potente che abbia mai preparato! Ho deciso, la chiamerò la pozione del dolce silenzio! Adesso la sola cosa che ci manca, Birba, è la prima vittima! Funziona, Birba! Il mio filtro del silenzio funziona! Non vedo l'ora di provarlo sugli odiosi Puffy! Che bello! Non sentire più le loro disgustose voci! Il primo senso della primavera è la canzone che puffa la capinera. Quando nel mondo intero... Queste saranno le ultime stomachevoli parole che dirai! Gorgo! Ti prendo, ti prendo, via! Non riesce neanche a gridare aiuto! Ma che cosa... Bestiaccia! Sento odor di puffo, mia! Me la pagherai, uccellaccio! Per colpa tua quel puffo mi è sfuggito! Dite la verità, sono non sono... Oh, ciao, poeta! Che punto è la tua poesia sulla primavera? Ma che ti è successo, poeta? Forse gli è finito qualcosa in gola, ci penso io, poeta. Oh, ora ti sentirai meglio di prima. Ma cosa sta facendo? Credo stia puffando di dirci qualcosa. Birba! Gargamella! Gargamella! Come ti dicevo, Quattr'occhi, in questo libro ci sono i rimedi per tutti i problemi. Oh, buongiorno, amico con le ali! Che canzone mi canti oggi? Santo cielo, è la prima volta che mi capita di vedere un cuculo senza voce. Grande Puffo, Gargamella ha provocato qualcosa alla voce di poeta. Deve essere colpa di un incantesimo. Apri la bocca. Gargamella, scommetto che ha usato la magia anche con questo cuculo. Oh, poverino, anche lui senza voce. Va bene, poeta, troverò un rimedio. Ma prima devo scoprire assolutamente che tipo di formula ha usato Gargamella. Oh, grande Puffo, come farà poeta a recitare la sua poesia alla festa della primavera? State tranquilli, piccoli Puffi. Conosco qualcuno che aiuterà poeta a parlare anche senza voce. È una creatura della foresta, si chiama Laconia. Ma grande Puffo, non si può parlare senza voce. Ha ragione, è impossibile. Vi sbagliate, piccoli Puffi, è possibile e ve lo dimostrerò. Presto, porta questo messaggio a Laconia nel bosco dei folletti. Parlare senza voce? Per mille specchi sono proprio curioso. Hai sentito? Poeta è senza voce. Sì, ma grande Puffo. Senza voce. Sapete, amici, ho deciso di non specchiarmi più perché lo specchio non può riflettere tutta la mia bellezza. Questa era proprio grossa, vanitoso. È vero, era grossa. Oh, vanitoso, come fai a essere così? Oh, povero poeta. Sta arrivando la Conia. Quando ha perso la voce. Evviva! Evviva la Conia! Benvenuto a Pufflandia. Sono molto contenta di conoscerti, Laconia. Sei la creatura più affascinante che abbia mai conosciuto, Laconia. E come mai Laconia non dice niente, grande Puffo? Te lo spiego subito, piccoli Puffi. Laconia è muta, non può comunicare usando la voce. Oh.
Però ha risolto il problema inventando un sistema speciale per parlare con i suoi amici. Eh sì, l'ha chiamato il linguaggio dei segni. Con il linguaggio dei segni, un puffo che non può parlare o ascoltare non si sentirà escluso dalle conversazioni. Qualunque cosa si possa dire a voce alta, si può benissimo far capire anche tramite appositi segni. Qualunque cosa? Allora, come si dice coi segni una farfalla? Oh! E come si dice uccello con quei segni? Oh! Piup, e qual è il segno per dire birba alla gatta del vecchio Gargamella? Oh, che spavento, Puffy! Assomigliava proprio a birba! Silenzio, Puffy! Adesso parlo io! Parola come uccello e gatta sono interessanti, ma voi state dimenticando la parola più importante di tutto l'universo, la parola puffo! Beh, a volte, come in questo caso, il segno non esiste e bisogna inventarlo. Oh, Laconia! È un segno bellissimo per dire puffo! Che bel segno, Laconia! Molto nervoso! E se ci si riferisce a un puffo in particolare, si deve considerare la caratteristica che rende quel puffo diverso da tutti gli altri. Prendiamo per esempio Puffo Forzuto. Ehi, il mio nome così è molto più puffoso! Scommetto che sarà difficilissimo puffare un segno che sia adatto al mio nome. Non lo so, la Laconia dice che l'ha già trovato. Hai ragione, sono proprio io. Mi piace questo segno. Io odio i segni. E anche chiedere qual è quello di Baby Puffo odio. E Baby Puffo. Poeta ha ragione. È meglio cominciare a tradurre la sua poesia in segni. La festa è vicina. Venite, cerchiamo un posticino tranquillo. Spero d'averti convinto, poeta, che i sentimenti si possono esprimere bene anche con il linguaggio bene, dei segni. Bene, bene! Mi dispiace se mi unisca poi... Corri, Laconia, corri! Ci sei! Ma guarda che cosa ho preso! Chi sei, strana creatura? Un'amica degli odiosi puffi? Splendido! Ti costringerò a dirmi dov'è il loro villaggio! Non vuoi parlare? Conosco molti modi per farti cambiare idea. Parlerai, sono certo che parlerai. Povera Laconia, venite, dobbiamo liberarla. Se vogliamo salvare Laconia, dobbiamo prima di tutto entrare in casa senza farci prendere da birra. Buona fortuna, cuculo. Poeta, entriamo dalla finestra. Bene, bene, bene. Grazie alla mia potenza e in virtù della mia generosità, io, Gargamella, ti restituirò la facoltà di parola. In cambio del mio aiuto, piccola creatura silenziosa, ti chiedo soltanto di dirmi dov'è il villaggio di quei disgustosi buffi. Oh, in fondo non pretendo molto. Se non parli con le buone, parlerai con le cattive. Grazie ai vapori magici di questo braciere, piccola testarda, fra poco mi implorerai di ascoltarti. Perché l'incantesimo funzioni, devo pronunciare la formula magica a voce alta. Adesso mai più. Coda di ramarro, tuorlo d'uovo. Ehi, ma che cosa succede? Ne prenderò miserabili disgustosissimi buffi. Ora ti rendi conto di che cosa si prova a restare senza voce? Fermo, Gargamella, se ci fai del male non ci sarà più nessuno in grado di pronunciare la formula e resterai muto per sempre. Se invece lascerai libera Laconia, ripeterò la formula anche per te. Molto bene, adesso mettetevi tutti intorno al braciere. Anche tu, amico pennuto. Coda di ramarro, tuorlo d'uovo, che il poeta silenzioso parli di nuovo. Evviva, ha funzionato! Che il cuculo silenzioso canti di nuovo. Cucù, cucù. Coda di ramarro, tuorlo d'uovo, che il mago silenzioso parli di nuovo. E adesso è arrivato il tuo turno, Laconia. Sei pronta? Un gatto? Dove? Maledetti! Oh no, la formula sta
sta puffando! La Conia non potrà più riacquistare la parola! Non ha importanza! Dove siete? Quello che conta è che io possa di nuovo urlare con odio! Prendiamoli, Birba! Presto, da questa parte! Presto! Mi prendo! Maledette puffe mie! Vi prenderò, miserabili creature! Farò in modo che nessuno di voi pronunci più una parola per tutto il resto della sua vita! Siete in trappola, puffi! Catturarvi sarà più facile che cadere da un treno! Gargamella non sa che alla sua età i bagni provocano i reumatismi. Ah, Poeta, è tornata la voce. Solo la Conia è rimasta muta. Dovrà parlare con i suoi. La Conia, non so proprio come ringraziarti. Mi hai salvato da Birba. Se solo potessi ricordare la formula magica per ridarti la voce. È un peccato che tu non possa parlare, la Conia. La Conia sta dicendo: non preoccupatevi per me. Io sono felice così come sono. Evviva Poeta! Evviva Poeta! Grazie, amici puffi, grazie. Reciterò la poesia che ho puffato sulla primavera, sia nel linguaggio dei puffi che nel linguaggio dei segni. Oh! Shh, Poeta, tu non hai bisogno del linguaggio dei segni. Ti è tornata la parola, che è meglio. Lo so, Quattr'occhi, ma esprimersi col linguaggio dei segni è così meraviglioso. Il primo segno della primavera è la canzone che puffa la capinera. Quando nel mondo intero arriva un fresco vento, mai nessuna parola sarà di chiarimento, quanto un sorriso che profuma d'amore, che per un puffo è una canzone che viene dal cuore. Bravo! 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 Grazie. Laconia, come si dice io ti amo nel linguaggio dei segni? Allora, io ti amo, Laconia. Evviva, bravo!